si chiama volterra green ed è il colore ferrari che cambia a seconda del punto di osservazione e delle condizioni di luce nell'arco della giornata e l'ultima trovata del centro stile ferrari che ha deciso di celebrare i primi dieci anni della cavalcade in una maniera dir poco bella ed originale c'è stato il blu capri poi il rosso taormina ora arriva il verde volterra una verniciatura sviluppata nel reparto taylor made di ferrari che modifica il colore della vettura a seconda delle condizioni della luce questo gioco di gradazioni tocca anche due colorazioni a dir poco iconiche del cavallino rampante vale a dire il rosso corsa ed il giallo fly il colore ferrari cambia e il verde volterra diventa camaleontico questo nuovo colore iridescente il volterra green cambia dall'arancione al verde scuro a seconda del punto di osservazione e delle condizioni di luce al momento da maranello hanno mostrato solo una serie di ricostruzioni digitali per mostrare questo nuovo colore utilizzando come base la ferrari 812 competizione questo tipo di soluzione era già stata presentata al ces di las vegas 2022 da bmw il quale aveva mostrato una tecnologia che incorpora milioni di microcapsule era la bmw nono flow with ink per quanto riguarda invece la casa di maranello il volterra green è apparso sulle immagini fornite dalla casa su una ferrari 812 competizione ma almeno inizialmente la nuova colorazione sarà disponibile esclusivamente per cinque modelli del cavallino come sf 90 stradale e spider 296 gtb 812 competizione e competizione aperta Sindicato Grazie a tutti